L'Olimpico non è il fatto tanto di dire che ho suonato nello stadio, è il fatto che c'è un'enorme quantità di persone che hanno in un posto e che fanno tutti i festi. A me piace quella cosa lì. Mi ha vissuto poco dopo, stesi sopra una pietra, con i capelli in mano come una matita, scriverai una poesia, è un bricciolo di allegria. Ci sarà l'orchestra, ci sarà la band, abbiamo appunto creato varie situazioni, anche perché la cosa bella è che vogliono creare uno show dove però uno poteva vederne anche 5 di show. Tanti del blu, dipinto del blu, tu odiami, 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 odiami per la donna nel tuo bicchiere, ce lo sai che sarà letale. E tanto signore, e tanto signore, poi poi, tanto signore, e tanto signore. Non ricordo se, se l'avessi tra amiche, se l'avessi vista nella mia feed, tante scuse di merda, dopo quella sera solo graffi, sul mio corpo come graffi.